i due nascosti, li ho trovati nel furgone insieme, li ha trovati insieme nel furgone Vito sono là nel boschetto, sono nel bocchetto degli amanti adesso vado a vincarli proprio oh il ghiaccio, il ghiaccio non si ferma, non si ferma è il gelato di bestia, non si ferma te la butto giù, è come te l'altra volta me la butti giù? eh sai che la prendo e la butto giù io la tua guarda che però nasce il mignano e sai che io sono capace di buttarla giù sì sì, non ho dubbio non so se il mignano è gelato o se sta fiorendo sta fiorendo questo è il mignano originale poi il mignano? il mignacola? eh, il mignano si chiama il mignacola cazzarola